Il verbo DOVERE in tedesco viene tradotto dai verbi MÜSSEN e ZOLLEN. Ora vi mostro il presente indicativo di questi due verbi e poi vi spiego la differenza tra i due. Io devo. Ich muss. Tu devi. Du musst. Lui deve. Er muss. Lei deve. Sie muss. Noi dobbiamo. Wir müssen. Voi dovete. Ihr müsst. Loro devono. Sie müssen. Ora vediamo la differenza tra questi due verbi. MÜSSEN è usato per indicare un dovere assoluto, mentre ZOLLEN è usato per indicare un dovere morale. Quindi MÜSSEN si usa quando è assolutamente necessario, è obbligatorio, è indispensabile fare qualcosa. Mentre ZOLLEN si usa quando ci viene consigliato di fare qualcosa, quindi senza un obbligo. Vediamo ora alcune frasi al presente indicativo con questi due verbi. Hans deve studiare il tedesco. Hans muss Deutsch lernen. Oggi dovrebbe piovere. Es soll heute regnen. Beve sempre te? MÜSSEN è immer te trinken. Gli studenti devono essere bravi. Die Schule soll nett sein. L'imperfetto e il passato prossimo vengono tradotti dal preteritum. Vediamo ora il preteritum di Müssen e ZOLLEN. Io dovevo, io dovetti, ich musste. Tu dovevi, tu dovesti, du musstest. Lui doveva, lui dovette, ea musste. Lei doveva, lei dovette, sie musste. Noi dovevamo, noi dovemmo. Vi amusten. Voi dovevate, voi doveste. Ia mustet. Loro dovevano, loro dovettero. Loro dovevano, loro dovevano. Loro dovevano, loro dovevano, loro dovettero. Sì sollten. Il passato prossimo di un verbo si forma con il participio passato. Gemust è il participio passato di Müssen. Gesolt è il participio passato di ZOLLEN. Io ho dovuto. Ich habe gemust. Tu hai dovuto. Du hast gemust. Lui ha dovuto. Lui ha dovuto. Er hat gemust. Lei ha dovuto. Sie hat gemust. Noi abbiamo dovuto. Vi haben gemust. Voi avete dovuto. Voi avete dovuto. Ia habt gemust. Loro hanno dovuto. Sie haben gemust. Futuro semplice. Ich werde müssen. Du wirst müssen. Er wird müssen. Sie wird müssen. Wir werden müssen. Ihr werdet müssen. Sie werden müssen. Ich werde sollen. Du wirst sollen. Er wird sollen. Sie wird sollen. Wir werden sollen. Ihr werdet sollen. Sie werden sollen. Ich werde gemusst haben. Du wirst gemusst haben. Er wird gemusst haben. Sie wird gemusst haben. Noi avremo dovuto. Wir werden gemusst haben. Voi avrete dovuto. Ihr werdet gemusst haben. Loro avranno dovuto. Sie werden gemusst haben. Io avrò dovuto. Ich werde gesollt haben. Du wirst gesollt haben. Lui avrò dovuto. Er wird gesollt haben. Lei avrò dovuto. Sie wird gesollt haben. Noi avremo dovuto. Wir werden gesollt haben. Voi avrete dovuto. Ihr werdet gesollt haben. Loro avranno dovuto. Sie werden gesollt haben. Io dovrei. Io dovessi. Ich müste. Tu dovresti. Tu dovessi. Du müstest. Lui dovrebbe. Lui dovesse. Er müste. Lei dovrebbe. Lei dovesse. Sie müste. Noi dovremmo. Noi dovessimo. Wir müsten. Voi dovreste. Voi dovreste.Voi doveste. Voi doveste. Voi doveste. Voi doveste. I am müstet. Essi dovrebbero. Eussi dovessero. Sie müsten. Io dovrei. Io dovessi. Ich sollte. Tu dovresti. Tu dovessi. Du soltest. Lui dovrebbe. Lui dovesse. Er sollte. E ora vediamo l'imperativo del verbo müssen e del verbo sollen, facendo una premessa però. In italiano l'imperativo del verbo dovere non esiste. Grazie.